Amico mio, oggi ti vengo a trovare e riavvolgo i fili del tuo passato. La vita con te non è stata certamente clemente, sì, ci hai messo del tuo, ma gli sbagli li hai pagati tutti e mai ti sei lamentato. Sin da bambino sei stato un indiano, non di quelli che mettono su degli esercizi commerciali e crescono a modo loro le famiglie, intendo indiano pelle rossa, di quelli diffidenti verso l'uomo bianco, che sia la scolarizzazione, la burocrazia, la medicina, gli ospedali, le guardie o la leva militare. Hai avuto una vita grama sin da ragazzino, un eterno guardie e ladri già dalla scuola, dove hai fatto una sola comparsa. Ricordo le tue lunghe fughe in montagna, non per passione ma per necessità, per non farti prendere dalle guardie. Ti davi letteralmente alla macchia. Poi sei stato un inquieto itinerante in un itinerario collodiano senza lieto fine. Le giostre, gaete, il circo, i cavalli, la roulotte, i tatuaggi da galeotto, amo mamma, il ballo d'autodidatta, sagre e bicchieri, quelli tanti, anche dalle froce del naso, qualche cazzotto qua e là in giro per Roma, la Roma degli emigranti del dopoguerra, di quei giovani cani che mordono perché in casa si parla quella lingua, perché chi fatica a trovare le parole passa all'azione. Poi Firenze, evaso dalla paternità, la tua incapacità alla normalità e via, a girovagare contro ogni convenzione del produci, consuma, crepa. Infine, eremita tra le montagne d'Abruzzo, là dove è iniziato tutto, messo lì in attesa di invecchiare come un cane pastore, ma senza gregge, che non disturba e non vuole essere disturbato. Ti sei accontentato di poco, anzi di niente, se si escludono le MS morbide e una radiolina. Mi ricordo di una moto rubata, una Cagiva 350, la velocità, il suo ruggito, la nostra complicità in curva e poi via. Due temerari in una provincia fin troppo ferma. Zingaro d'adozione, ad honorem, con baffo. Non hai mai teorizzato nulla, mai espresso un tuo punto di vista, mai formulato un ragionamento. Tu facevi e basta, agivi d'istinto, troppo nervoso per la lettura, tutto a presa diretta. Hai conosciuto gli avamposti della follia, scomparivi per dei periodi e poi ti si rivedeva, lasciando dietro di te una scia di disperazione familiare. Poi alla fine ci siamo abituati un po' tutti al tuo rifiuto alla civiltà. Rude, faticavi anche a dire grazie. D'altronde, devi aver avuto anche poche carezze, tante botte in testa, con una bestia da soma. Era usanza, la pedagogia di un tempo. Arrivo a destinazione,
tempo è incerto, è una pioggia che non arriva, aspetto. Il suo muoversi ora è una zona rossa ben circoscritta. Un reperto malconcio che avanza sui suoi piedi, poggiandosi su di un deambulatore, ma è un avanzare indeciso, come se fosse un rigurgito. Non ha più quella guardia da pugile, quasi spontanea, che lo caratterizzava. Il tremolio è il suo sparring partner. Siamo in una spessa odditi a cielo aperto, un agglomerato di anziani che attendono in ciabatte e pigiama di toccare la luna. Il mio amico si toglie l'ossigeno. Con un gesto mi chiede se gli faccio una sigaretta e solo dopo mi saluta, sempre con un cenno. Con un cenno che sembra quasi un vaffanculo.